La casa di riposo Accanto a questi vecchi Sono venuti qua per cercare il fidanzato di uno di loro che non vedi da più di vent'anni Benvenuti Nasdraio E' terribile, quello ti fa sparire in un attimo Hai a me? A te si, vabbè a te ci metti un po' di più Tu sarai mio Folia! C'è segreto Tu non tira nessuno Questo dracolino, dracomismo, chi è? Non lo conoscevano Tu ti accompagni, gente pericolosa Questi sono pericolosi Ma chi? Sono armati Oh Dio Questa situazione va riforma Leppare! Qualche mutante! Corri che quelli sparano! Ma corri dove? Hey!